Siamo con Luigi Lazzaro, presidente regionale Veneto di Legambiente, per discutere di malaria, il report annuale che Legambiente dedica all'inquinamento soprattutto da polveri sottili. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Ecco, a quanto pare Torino a parte, la maggior parte dei capoluoghi di provincia del Veneto, diciamo Mestre perché non possiamo parlare di traffico motorizzato a Venezia, diciamo Padova, diciamo Treviso, diciamo Rovigo, ecco, sono ai vertici della classifica nazionale in senso negativo, giusto? Assolutamente sì, possiamo aggiungere Verona e Vicenza, tutte le città capoluogo di pianura, esclusa chiaramente Belluno. Sono ai vertici e non è neanche una novità perché ai noi, oltre ad avere diciamo, consecutivamente sfondato il tetto limite di legge, quello di 35 giorni per oltre 10 anni consecutivi, continuiamo a diciamo, andare oltre questo limite, a sfondare il limite anche mentre stiamo in condanna da parte della Commissione europea. Ecco, ci sono motivi rispetto a questa preponderanza del Veneto in questa classifica, ci sono dei motivi politici in senso lato di cui parleremo dopo, ma ci sono anche dei motivi, come dire, meteorologici, di territorio. Ma noi abbiamo sempre sottolineato che la pianura padana chiaramente è in un'area diciamo, di contenimento delle polveri importante con le Alpi alle spalle e l'Appennino poi insomma che va a chiudere al centro e quindi il Veneto, la Lombardia, l'Emilia Romagna fino al Piemonte subiscono, in parte Friuli Venezia Giulia subiscono un'importante diciamo, ristagnazione dell'aria, però questo non siamo l'unica zona d'Europa e del mondo che ha queste condizioni diciamo, particolari meteofisiche e non può essere una scusante perpetua rispetto a quelle che sono poi le emissioni in realtà, cioè quindi non quanto quello che ristagna che arriva, ma le emissioni che poi andiamo a mettere in atmosfera. E comunque, scusa, e comunque sia la Lombardia sia l'Emilia Romagna sono in Padania a tutti gli effetti, almeno un importante segmento loro. L'area di pianura, diciamo le aree di pianura ci accomunano rispetto alla stagnazione, alla presenza dell'aria, ma ci accomunano anche rispetto alla presenza di tante fonti emissive, perché siamo l'area più produttiva, diciamo queste regioni sono l'area più produttiva del paese, quella che ha grande presenza di attività industriali come di attività artigianali, quella che ha una grande presenza di traffico di strade, autostrade, di mezzi che si muovono attraverso queste regioni e quindi sono quelle maggiormente esposte a un problema comune perché poi l'inquinamento atmosferico riguarda sicuramente anche altre città, quando andiamo a Roma piuttosto che in altre città del sud, penso a Palermo, legandosi al tema chiaramente del traffico. Noi abbiamo in aggiuntivo un aggravante diciamo di molteplici fattori che incidono in particolar modo la produzione industriale e quindi le emissioni dell'industria piuttosto che il settore agricolo che ha un grande impatto su quelle che sono le emissioni dei precursori del PM10, quindi ammoniaca ad esempio e altri inquinanti che poi vanno a formare il PM10 in atmosfera e chiaramente il riscaldamento in una zona molto abitata, in un'area diciamo, dove il riscaldamento è più importante che al sud e ancora ha delle difficoltà a adeguarsi, ancora utilizza in maniera diciamo, disconnessa rispetto alle necessità quello che è la biomassa. Ma non c'è nessun comune medio grande che abbia fatto qualcosa di positivo e che sia nettamente in controtendenza rispetto a questo trend negativo? Allora, nettamente in controtendenza purtroppo no, noi stiamo notando un po' una gara a menare il can per l'aia per quanto riguarda il governo centrale piuttosto che le regioni, piuttosto che poi i comuni che è accaduta devono poi applicare quelle che sono le ordinanze, le scelte che vengono condivise. Ci sono delle buone diciamo, visioni in alcune città, penso a Padova che sul fronte diciamo, della mobilità ha fatto già degli investimenti in passato, penso alla linea di tram e ne sta facendo per il futuro con le prossime due con un adeguamento della mobilità, c'è ancora però c'è l'ingresso a Verona piuttosto che appunto alla stessa Padova prossimamente, piuttosto che a Mestre e a Venezia del bike sharing o del monopattino in sharing e quindi i mezzi di micromobilità, la mobilità elettrica. Ci sono diciamo, degli incentivi, l'aumento delle ciclabili che in alcune città, di nuovo Padova, in parte Mestre, stiamo vedendo, però siamo ancora ben lontani da diciamo, azioni incisive, strutturali, che ci permettano di essere incisivi a livello globale, perché poi non può bastare l'intervento di una singola città capoluogo o dei suoi
comuni con termini che comunque dovrebbero essere obbligati, ma che ancora oggi tirano il freno a mano, giocando a una responsabilità, insomma, come dire, a evitare la responsabilità in maniera un po' sistematica. Questo ci preoccupa. Saremmo in grado, in un'ipotetica torta, di capire quant'è la percentuale reale di inquinamento a carico del traffico motorizzato, dell'agricoltura, del riscaldamento non propriamente congegnato? Allora, in questo ci aiuta INEMAR, che è una piattaforma del servizio del sistema di protezione ambientale SNPA delle ARPA, messo in campo sia dalla Regione Veneto che dalle altre regioni della pianura padana. È un inventario che viene aggiornato rispetto alla quantità di emissioni messe in atmosfera. Ecco, per farla breve, oggi possiamo dire che da questo inventario si desume nel ragionamento di dati che l'impatto tra primario e secondario di PM10, perché ricordo che l'inquinante particolato atmosferico, il PM10, è composto di una parte primaria e una parte secondaria, che sostanzialmente, per essere, diciamo, per semplificare, si equivalgono 50% e 50%. La somma di queste possiamo dire, diciamo, che siamo all'incirca un 30% di peso, nelle città anche 40% del traffico automobilistico, un importante altrettanto 20%, 30% per quanto riguarda l'agricoltura e quindi tutto quello che è diciamo l'impatto delle attività agricole, e un altro 30%, forse un po' di più, ecco, in alcuni territori, l'impatto della biomassa, sostanzialmente, diciamo, del riscaldamento, così viene definito, un po', diciamo, del riscaldamento diciamo, tradizionale, comunque da fonti fossili, il metano o il gasolio, purtroppo, che ancora da qualche parte esiste, ma sicuramente la biomassa legnosa, che è quella che ha pur avendo grandi benefici rispetto, diciamo, all'impatto con il bilancio di CO2, ha purtroppo gravi, diciamo, conseguenze rispetto alle emissioni di PM10. È una pratica che sicuramente, diciamo, ci contraddistingue anche territorialmente per diciamo, tradizione, quella del camino, di bruciare la legna nel camino, che però dobbiamo assolutamente abbandonare in pianura, e lo dobbiamo fare con dei divieti, non più con dei semplici consigli. Questo è quello che noi in qualche modo evidenziamo anche con il rapporto malaria. Non è più, diciamo, il tempo di dare dei consigli o di incentivare diciamo in maniera non importante, quindi anche con incentivi economici che, anche se oggi ci sono, non sono sufficienti, ma dobbiamo anche vietare in alcuni casi i roghi all'aperto, come la Regione Veneto sembra aver messo in campo con diciamo, le nuove linee guida per l'ordinanza dei comuni, piuttosto che, diciamo, i piani regolatori dei singoli comuni, che debbono iniziare a prevedere, ad esempio, l'esclusione di nuovi camini nelle costruzioni nuove, ad esempio di utilizzare camini aperti, ma chiudere, diciamo, pensare solo a efficienza energetica in primo luogo, anche dal punto di vista non solo della costruzione degli edifici, ma anche poi di come ci si va a riscaldare e a non produrre, diciamo, inquinamento. Chiaro, grazie, a risentirci. Grazie a voi, arrivederci.